La macchina parcheggiata in contromano Ma non è rotonda Ah no, c'è qualcuno Pazzesco Sembra forse sia il troppo Un bel parcheggio, non c'è che dire Eppure è anche agosto E i posti ci sono Queste sono le birre che si beve il tizio che sta qui al semaforo Si beve tutte le birre Piscia e fa tutto di più Nessuno le dice a noi Fica tranquillo Beve No Grazie